Cattrota E' uguale a me L'ho provato No, anch'io ho fatto uguale Tu l'hai toccato molto più in alto Ci passi? Aspetta che non voglio venirti addosso No, passi a fianco alla mia Passa fuori Ah, sì Sì Mi sei persa la mia caduta là Sfoto sopra Fermati lì, fermati in parcheggia Sfoto sopra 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 Sfoto sopra